E ciao a tutti amici, sono il vostro caro Dexter e oggi Weggermatch insieme a Il Cina Che cos'è un Weggermatch? Praticamente io adesso metterò in palio Benatia, Sif, Gervigno, If Il Cina, che se non lo conoscete trovate il canale in descrizione Metterà in palio Di Maria E Iniesta E chi vince la partita Si prende tutto Ho già sfidato il Cina, mi aveva battuto E questa è una super rivincita E lo sfiderò con la mia cazzutissima squadra di drogbappi Sellone che ha vinto tutto Siamo pronti per iniziare Ovviamente prima di iniziare ragazzi Io vi ricordo di lasciare un bel pollicione in su Che a 2500 mi piace Il prossimo Weggermatch E anche un commento Magari provate a indovinare il risultato finale di questa partitona E chi vincerà Siamo pronti per iniziare Sono qui ecco Vedete il Cina Con la sua squadra 84, 83, 82 Andiamola a scoprire Mi piace vincere facile Guarda Guarda che cazzo c'ha Sì vabbè Neymar Ibra Tiago Silva Toti Tiago Silva Toti Vai vai che sono carico Vai pisellone drogba Non mi deludere Presta sta palla Fregagliela Ma fallo di cosa? Fallo cosa? Questo c'ha gli arbitri cinesi Veramente Il Cina c'ha gli arbitri cinesi C'ha Chinchon Sung Come arbitro Arbitro dell'incontro di oggi Il signor Dabroslav Cimura Dabroslav Giù E' uguale Eccolo Drogba pisellone da solo Drogba Il tiro Casillas Dai pisellone Voglio il gol Voglio il gol sul calcio d'angolo del pisellone Schifo totale Vai Il Cina alle strette Oh No Perché ste cazzate Presta presto Ok Ibrocchia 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 Ibro Via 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 Levategli sta palla Grazie Un colpo ragazzi Mi sento male Vai Vai pisellone Vai pisellone No Gervinio Vai Gervinio Smarchete tutti Gervinio Il tiro E c'è il gol E c'è il gol E c'è il gol Di Gervinio Proprio lui Non se ne vuole andare Resultanza del pollo Gervinio 1-0 Guardiamo il gol Grande dribbling Tiro all'angolino Gervinio Unisce il Cina Oh Piano No No Fuori gioco Tutto a posto Tutto a posto Fuori gioco Fuori gioco Ibra in fuori gioco Levagli la Ibra Levagli la Ibra Che è un cararmato Spacca tutto Fuori Fuori Palo Palo Clamoroso Mamma mia Che culo Che culo Tranquilli Tranquilli Mamma mia Come pressa Come pressa Levagli sta palla Guarda Ghi rimpalli Via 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 Vai Vai Niente Vai Per pisellone In mezzo Pisellone Niente Non la prende Bender Tira un bocca al portiere Sarridge Da solo Sarridge Il dribbling Scula Sarridge Tutto solo Numero Il tiro No Che culo Vai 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 No Niente Niente vai Mamma mia Che numero Che aveva fatto Starridge Mamma che numero Che aveva fatto Starridge Se facevo Quell'euro Goal Cascava lo stadio No Ibra da solo No No Bravo Ibra Vai direttamente in porta Via Niente Finito il primo tempo 1 a 0 1 a 0 1 a 0 Stiamo vincendo Tu Iniesta Sarai mio Vino Dai Siamo pronti a iniziare il secondo tempo Subito un golletto voglio Subito un golletto che chiudiamo la partita Starridge Merda Merda Come si fa a cacassi un gol del genere Vai runei Vai runei Runei Mamma mia Sto Tiago Silva Che odio Lo vorrei io La prossima volta io dico Cina perché non mi dai Tiago Silvia Silvia Sì Vaffanculo Tiago Silva Guarda che Più il gol Ora viene il gol Un'incremmo Una gialla Silvia Di Tiago A porco Il due Porco Il due Porca Troia Putta colpa Di Tiago Silva Mamma Perché Perché Gli ha già Guardato No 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 Io queste cose non le sopporto Libra del cazzo Meno male che c'ho Marchetti Meno male che c'ho Marchetti Oh vediamo di prendere un altro col di testa eh Vai Sposta sta palla Che cazzo non è il momentum questo Momentum cina Mamma mia che ha perso la palla Mamma mia che ha perso la palla Ragazzi è il coglionito Vai che porta vuota Vai pisellone Mamma mia Tiro peggio non lo potevi fa Ma Drogba Stai diludendo eh Dai un bel golletto adesso che è il novantesimo Dai che ce stanno le praterie Bracikoski Bracikoski Entra in aria Per Drogba I baci di testa Ma chi è sempre Diago Silva Un muro Vai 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 Drogba Drogba Starridge Ma niente Niente Manco per il cavolo Perché deve vincere il flipper Tempi supplementari Tempi supplementari Chi vincerà questa sfida Dexter o Cina Mettete un attimo pausa E scrivete nei commenti Vai inizia il secondo tempo No che stronzo Cina Che fa No No Ma va a fa il culo No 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 Cioè no Ma che stronzo Ma che gol di merda Ma va Te ne va Ma che Te vuoi Vuoi Benadia Vuoi Benadia Gervinio Sto cazzo Che te li do Sto cazzo Dopo che mi fai un gol del genere E' una vergogna Antisportivo Mamma mia Tra i giocatori Tra i cinque giocatori Pioteati in FIFA Quest'anno Oltre che lo sculato Il crossatore pazzo Il camper Eccetera C'è pure Chi segna da centrocampo Con sto trucchetto Niente Non mi riescono Manche i dribbling Col Gervinio Che vergogna Io Io Annullerei la partita Sarri Fammi sognare Niente Canto c'ha Casillas Anche se stanno perdendo Hanno realizzato Più conclusione A rete Di loro avversari E' inutile che Mo' di cicaressa Così mi fai solo Rosicà Poi certo Settecent Segnano da centrocampo E' tanto perché Tanto questa la perdo Per quel gol del cazzo La devo perdere Io squalificherei la partita Darei Tre turni di squalifica Alcina E mi prenderei a tavolino Di Maria E iniesta Quella del cina Veramente è una vergogna Per il calcio Giocato No ormai non ce ne sto più Con la testa Ho perso Ormai ho perso Mi sono incazzato Quando ce ne si incazza A sto gioco Per ti Vai Vai Perché sei andato indietro Vai che spacchi tutto Starridge Niente Niente Dai Drogba Vai pisellone Niente Oh ma non riesco A prendere di testa Con Drogba Che c'è 86 Sì Bravi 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 Sì Vai Vai pulisci Ma Ma era da solo Finisce Ho perso Ho perso Gervini e Beratia Oddio Cioè io voglio L'annullamento Della partita Voglio l'annullamento Della partita Neymar Al novantesimo Con quel gol del cazzo Col Col baghetto Eh Ma che Ma che Che Stole gol Hai fatto Ma che Che gol È Ma uno fa Gli gol splendidi Col Gervinio La Le pirouette Con Starridge Che manco entrano Arriva il Cina Da centrocampo Gol Eccolo Eccolo il gol del cazzo Ma mo gliene dico 4 Al Cina Tiè manco me lo trova Manco me lo trova Perché non te lo vuole Da Per quanto è barato Mo glieli do Però chiedo Ufficialmente L'annullamento Della partita Guardate Sto proprio Un cazzato nero La devo fare A sofferta Io non la farei Però le regole Sono queste E anche se Il Cina A barato Le devo rispettare Vero Mi ricomperò tanto Sti cazzo Dei giocatori Comunque Scrivete Se volete Che la partita Si annulli No scherzo Ovviamente Fatemi sapere Se volete Altri Wager match Pink slip 2500 mi piace Il prossimo E Scrivetemi un commento Passate dal Cina Insomma ragazzi Fateci sapere Cosa ne pensate Noi ci vediamo Prestissimo Con un nuovo video Io come al solito Vi mando Un abbraccione Un salutone E Ciao Benatia E ciao Gervin Ovviamente L'accettata subito Ti pare che non l'accetta L'accetti subito Cina Sei un camper Gervin Gervin How's it? Doesn't matter My name is Ben Ben TROPPY BIRD BANCOA Oh my god He's on my vagina FUCK He's on my vagina BIRD It's cheating B SAPPY Hella Anni e bai Fai di lei, kia! Fai di besta record, fai di Bai Bafreste, bafreste, bafreste Bai Anni e bai